Cruzzini, suo cross col destro sul secondo palo, la rete, il gol di Scipos sull'assist di Simone Russini. Risponde subito presente Leon Scipos, dicevamo giocatore che non segnava da diverse partite, al primo pallone giocato la rete di Leon Scipos. Visione verso Sala, palla che è uscita debole dalla sua testa, ma attenzione ancora all'errore di Sala, allora può ripartire Corsi all'interno dell'area, ancora Corsi col destro sul fondo, chiede scusa Sala, occasione, giocatori simili dal punto di vista tattico e anche tecnico. Qui lancio di Provenzano verso Greco che prende posizione all'indietro, Rosaia col destro, palla sul fondo. Tentativo di dribbling di Russini che poi ne salta un altro, calcio di punizione, il secondo giallo per Corsi che viene espulso, il fallo di Corsi con Russini, più 4 proprio sulla Vibonese. Grillo, il dribbling di Grillo che entra in area, ancora Grillo, all'interno c'era Zibert anticipato, ma ancora Vibonese, altro cross, sempre Zibert, arriva prima Lorenzini, poi il destro sul fondo, tambureggiante la tocco sbagliato da parte di Russini, allora può ripartire Maros, rimasto a terra Swagger e arriva il cartellino rosso per Scipos, l'errore di Pinto, esce in copertura Lorenzini che però scivola, allora ancora Bellini all'interno dell'area col sinistro, il tentativo di Bellini, poi la ragione, la parata di Sala che se la ritrova lì. Adesso l'inerzia del match in questo momento è basata sulla stasi di un Catania che è in vantaggio, prova a colpire ripartenza, adesso con Russini, ancora Russini col destro, la tiene lì Mengoni, Cataldi e poi Provenzano, partito al suo fianco Zanchi, adesso servito il dribbling di Zanchi che va fino in fondo, poi il cross arretrato, palla per Biondi, la rete di Kevin Biondi, un gol splendido da parte di Biondi col mancino. Izco invece a zona, pronto Golfo, il destro di Golfo, dovrebbe essere lui a incaricarsi della battuta, arriva il cross all'interno dell'area, Maros ci prova, arriva la rete della Vibonese, proprio Maros, sembra essere stato lui a toccare per ultimo il Albertini, palla gestita da Izco e arriva adesso il